Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste. Alternanza di sole e nubi sparse. In montagna, nubi sparse con locali piovaschi. Nel pomeriggio, sulle coste. Cielo sereno o poco nuvoloso. In montagna, alternanza di sole e nubi sparse. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste. Cielo sereno o poco nuvoloso. In montagna, cielo sereno o poco nuvoloso. Nel pomeriggio, sulle coste. Schiarite ma con velature. In montagna, nubi sparse con locali piovaschi.